E' un istinto. Una sensazione. La forza ci ha fatto incontrare. Non siamo soli. La brava gente combatterà se la guidiamo. Tutti a dirmi che mi conoscono. Ma non è così. Io ti conosco. Ho tanto atteso. E ora... essere venuti insieme... sarà la vostra rovina. Cosa... Cosa fai, Treppio? Do un'ultima occhiata, signore. Ai miei amici. Affrontare la paura... è il destino di un Jedi. Il tuo destino. La forza sarà con te. Sempre. È il... Però... suonare la recovera. i farà. ... ...